Con testa nera, i colori più belli della natura risplendono nei miei capelli. Merito di Country Colors, il mio shampoo colorante tono su tono è del tutto senza ammoniaca, che riempie di luce e colore i miei capelli dolcemente. La sua formula esclusiva con cera d'api e proteine del grano illumina i miei capelli con un colore intenso e raggiante. Proprio come me. Country Colors da testa nera. La qualità professionale per te. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS